andiamo su e poi andiamo giù vai mamma non avere paura che è bellissimo, ti piace? andiamo su nel cielo e poi andiamo giù andiamo su e poi scendiamo giù ancora? canta la canzone, va? come la canti la canzone? andiamo su nel cielo come stella che gira andiamo su e poi scendiamo giù andiamo giù nel cielo come stella che gira e poi scendiamo giù vuoi scendere? si ti dice voglio scendere? voglio scendere ok ok wow scendere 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 scendere